Il bruxismo nel bambino è un'abitudine a digrignare i denti normalmente nel periodo notturno. Colpisce i bambini già in dentizione da latte e normalmente scompare a dentizione ultimata, ovvero quando hanno presenti tutti i denti permanenti. Colpisce generalmente 3-4 bambini su 10. È facilmente riconoscibile dai genitori per il classico stridore che i denti fanno sfregando fra di loro durante la notte e che ovviamente allarma i genitori e li porta a visita presso l'odontoiatra. Riguardo alle cause, il bruxismo è fondamentalmente legato al rimaneggiamento scheletrico e dentale che si ha nel periodo di crescita ed è causato quindi dal continuo adattamento dei muscoli alla nuova forma dentale. In realtà ormai è assodato che rientra fra i disturbi del sonno ed in particolare è collegato a dei micro risvegli che avvengono durante la notte, soprattutto nel passaggio tra la fase di sonno profondo e la fase di sonno leggero, micro risvegli che hanno diverse cause e prevalentemente la causa principale è lo stress. Altre cause possono essere disturbi respiratori. Per cui cosa deve fare il genitore? Intanto non deve allarmarsi più di tanto perché appunto questo disturbo scompare normalmente intorno ai 10-11 anni. E secondariamente si deve preoccupare di alleviare i fattori stressogeni per il bambino o eventuali disturbi respiratori. In linea di massima, tranne che in particolari casi, ma si parla di bambini con problematiche neurologiche, non c'è l'indicazione all'utilizzo di dispositivi di protezione tipo Bite come sono quelli che vengono utilizzati per i pazienti adulti.